Se siete in campa ragazzi, montiamo a cavallo una corsa fino a Colazia ed a Roma. Che bello vedremo coi nostri occhi, giungendo in attesi nel sud e andiamo. Un momento, fuori ciascuno il suo pegno, l'anello brutissimo, tieni tu che non conti, ecco il mio marmilla, poi vale fedoro, milite, scioli i cavalli. Grazie a tutti.